3.653 morti, 264.716 feriti. Sembra un bollettino di guerra, ma non lo è. Si tratta dei dati sugli incidenti stradali in Italia. Nel solo anno 2012 si registra un calo a livello nazionale nel numero di morti con un meno 48,5% rispetto al 2011, ma Padova è in controtendenza con più 18,5%. L'indice di mortalità raggiunge il valore massimo alle 3, alle 5 e alle 6 del mattino e coinvolge soprattutto i giovani dai 20 ai 24 anni. Per il weekend appena trascorso in Veneto non si ha un bilancio positivo. Sabato pomeriggio Giulia Spinello, 24enne di Campodoro, si è schiantata contro la barriera metallica della tangenziale all'altezza dello svincolo al casello di Vicenza Est. È ricoverata in gravi condizioni in rianimazione all'ospedale San Bortolo di Vicenza. Sabato sera poi altri 2 incidenti, uno nel Padovano, l'altro nel Trevigiano, questa volta mortali. Erano circa le 2:40 quando un'auto Peugeot 307 che proveniva da Padova Ovest ed era diretta in direzione di Padova Sud ha perso il controllo urtando contro il guardrail che divide Corso Australia dalla bretella d'uscita su via Chiesa Nuova. L'urto violentissimo ha ucciso Francesca Callegaro di Saonara. I 2 amici a bordo dell'auto con lei sono feriti gravi. A Conegliano, infine, Elena Brunello, studentessa diciottenne, è stata investita da un'auto sabato notte appena uscita dal locale Mamilla di via delle Isole. La giovane stava tentando di attraversare la statale e poi lo scontro. Alla guida dell'auto una 21enne coneglianese risultata negativa all'alcol test, inutili per Elena i soccorsi.